E ragazzi, come va? Io sono Feri e Niki E io sono Stefano e che se giochiamo a venerdì 13 E torniamo su venerdì 13, questa volta in compagnia di Lion e Anna Esattamente, vogliamo vedere se almeno in quattro riusciamo davvero a fuggire in cinque minuti O a combinare qualcosa in generale O a combinare qualcosa in generale Perché comunque, secondo me, dato che siamo due in più, possiamo cercare in più posti E certo Possiamo difenderci meglio, eccetera, eccetera Quindi il tentativo ci sta, vediamo se ci riusciamo E soprattutto sarà anche più divertente detto che siamo in compagnia Oggi proviamo un qualcosa di davvero difficile Allora, noi la scorsa volta abbiamo provato a scappare in cinque minuti Abbiamo fallito miseramente Quindi abbiamo pensato, se giochiamo in quattro, teoricamente è più probabile Quindi questo oggi ci date una mano e vediamo se riusciamo a fuggire Ma con chi stai parlando? Con te e con Anna No, no, stai calmo Sì, secondo me è uno zombie Mi hanno già sparato due volte, quindi ti prego, ho dei traumi con i fucili Allora, mentre voi parlate, io mi sto già dando da fare Ho trovato il gas Ok Quindi possiamo iniziare a preparare un'auto Allora Preferibilmente quella da quattro Anna ha trovato le cavi Mamma mia, mamma mia Stiamo andando benissimo Allora, prendo il flare per difendervi Prendi un fucile, vieni, vieni, guarda qui Dove? Uh, ma doppio fucile Hai visto? Bellissimo Allora, qua c'è un gas, però ci serve la batteria Ci manca la batteria Allora Il gas ce l'ha qualcuno di loro? Io ce l'ho, io ce l'ho Io ce l'ho Allora, cosa è importante Dobbiamo andare vicino all'auto, quella vicino all'hotel Quindi se voi siete lontane, Anna e Fere No, facciamo questa, questa è da quattro, l'altra è da due E come facciamo? Dai, non dobbiamo correre, andiamo Andiamo Dovete venire da me Ti seguo, ti seguo Corsetta, corsetta Dai che abbiamo poco tempo Ma io sfido Jason Jason, we are going to scappare in cinque minuti o meno Provo a fermare tu noi Eh, va, sta già fermando me Perfetto Gli hai fatto una paura incredibile Eh sì Stiamo andando giusti almeno Fere, dimmi che non muori Mi ha appena chiappato No, Fere, ti prego Prova a liberarmi, no Fere No, no Cioè, non fa stare vicino alla macchina se stia soli Benzina, ok Ce la potete fare Cerchiamo la batteria Anna cerca di avvicinarti a noi Attenzione, è alla nostra sinistra È alla nostra sinistra Lo so, lo so, lo so Entriamo qua dentro Entriamo qua dentro Apri veloce Apri, aspetta, aspetta Se è sparito, è sparito Mi sto facendo la pipì a dosso Vieni dentro, vieni dentro Siamo armati a fucili Più il tranquillo di così non puoi stare Forse sta puntando Raven FR Potrebbe Sì, sì Aspetta, aspetta, aspetta Ve lo chiedo Ok No, no, no È un'idea brutta No, no, no Torre Eiffel Baguette Vule Wup a te Eh, sta bene, sta bene Tutto ok Io lo lascio da solo, ciao È tutto ok, ha detto che sta bene Sta bene Allora Siccome posso vedere tutti Vi posso dire che c'è un giocatore Sean Symphony Che sta mettendo la batteria nell'auto L'altra Quella da due Quindi giusto per dire Lion, torniamo lì Prendiamo la benzina che abbiamo visto Lo spariamo e scappiamo di due Anna, vieni anche tu Anna, seguici Stiamo andando a delinquere Non importa, non importa Per adesso pensiamo ad andare In corsetta, in corsetta Su, su, forza Non vedevo nulla Se l'ha fatta, eh Se l'ha fatta La batteria è pronta Ok E invece la benzina non l'ha trovata Non è sufficiente per noi Te l'ho detto Che però è da due Te l'ho detto Allora, noi non abbiamo detto In quanti dobbiamo scappare in cinque minuti Allora, io ho le chiavi Senza di me Non si va Ha ragione Giusto Ha ragione Io sono Sono una brava persona Senza di me Non si va Allora Se sei una brava persona Devi fare il gentiluomo No, no Facciamo un duello Abbiamo in treme il fucile Dieci passi La facciamo Allora Prima prepariamo tutto Ok Mi sto riposando Mi sparo Lion, non ci provare Io non mi fiderete Mi guarderei sempre alle spalle Non si, sono un po' preoccupato Ma tanto so Che fin quando non è sicuro Non mi spara Sì, sì, sì Ce l'abbiamo Sapevamo già dove era Ragazzi, c'è Jason Ecco qua Lion Vieni a spararlo Sparalo Sparatelo Sparatelo Mi sto finando di te Non mi fido più Ok La preso Anna La preso Anna Brava Anna Vado, vado, vado Io lo tengo di mira Se si sveglia gli sparo Se si sveglia gli sparo Sinistro Oh, scappo Ho fatto Aspetta, gli sparo Al mio via gli sparo Ok Sono pronto Ebbè, boom Gli ho sparato Ok Che facciamo? Allora Capiamo Sì No Mi stanno rubando l'auto No, sono io Sono io Qualcuno sa che com'è Non mi fa salire Non saldi Perché? Accendi Ecco No, aspetta Mi fa salire Mi fa salire Io me ne vado Fermo Addio Sparalo Laio Non ce l'ho più il fucile Fermati Che guarda che cretino Che ti meriti di morire No, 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 no Cioè, questo è un vizio che c'ha comunque Ah, sì L'ha fatto pure con me Con te lo so Ben solo, ben so Proteggimi Ma proteggiti da solo Mi sta schiacciando Vai da quel paese Devi Ti deve venire la scaccarella Guardate Te lo meriti, no, te lo meriti Vado via da solo Ehm Vai in retro marcia Vai, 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 scappa, scappa Aspetta, lo frego Ok, ecco, ecco Guarda quanto è spaventata Ce la puoi fare Ce la puoi fare No No, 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 non ce la puoi fare Ti ha preso Non voglio nulla, grazie Però aspetta, forse ti salva Forse ti salva Ok Riaccendila, riaccendila, riaccendila Si è bugato Dov'è finito? Si è bugato tantissimo Via, via Scappa Lion Io sono tornato in vita nel mentre Ma cosa succede? Sto scappando Chi c'è con me in macchina? Chi è questo? Che è successo? Si è bugato Non lo so Lion Lion è tutto il tempo del mondo Ti ha aiutato se lo merita Qui? Segui la strada Non lo so Segui la strada Allora, no, devi andare verso la parte opposta Oh, cavolo No Secondo me No Non hai la mappa? No È la fine Non riesco a spiegartelo Vado per campi No, dovresti seguire una strada che ti permette di uscire Lion Ho sentito gridare Cos'è c'è? Ok, io ho sentito urla Qui? Questa strada? No, segui quella principale Giusto? Quella principale Non so come dirglielo Buongiorno Ma sta guidando? Guarda di là Allora Ma sei tu sei? Sì Ma non è al volante Alla fine Allora Allora, calmi tutti Vi guido io Ok, seguite quella È giusta Segui Anna Segui Anna Segui Anna Piano Adesso Devi girare a destra Ok Ho preso il muro Perché? Aspettami Come? Perché Anna ha preso l'altro muro Cioè Sta succedendo un po' di tutto Ok Ok, ok Dritto e poi giri a destra Vai Anna Vai, vai Siamo i mastri della questione Ok, a destra Ok Anna Abbiamo vinto Abbiamo vinto Mamma, tu sopravvissuto Tu sopravvissuto A me tu morto Quanto tempo ci abbiamo messo? Ci abbiamo messo tipo sette minuti Quindi non è che vale E soprattutto abbiamo vinto perché si è bugato Ok Esatto, solo per quello E poi tu non hai vinto Io ho vinto Esatto Ero vivo Io ero vivo Non ero morto Sono resuscitato caro Quindi ho vinto No, non hai vinto Eh sì Erano i cinque minuti Solo Fere è morta Fere sei scarsa Noi infatti non siamo fuggiti in cinque minuti Quello è fallito Ma lo sapevo già Eh però dai Avete vinto non perché siete scappati con l'auto Esatto Ma perché si è buggato Ma perché io lo so Che fin quando noi non abbiamo Era buggato Sì, era buggatissimo È stato sparato con un flare Ed è iniziato a blinkare Frank questa volta camminava nel bosco Un coltello La storia più breve di sempre Un tizio è abbandonato Secondo me si è spaventato Per quel coltellino No, è troppo Ha fatto No, no Questo non è il gioco per me Ho sbagliato Volevo andare su Club Allora No, pensavo ci fossi Ma una mappa stranissima questa Dove sono io? Sono su un po' Allora, è la versione piccolina È la versione piccolina Riuscite a capire qual è quella a quattro posti? No Lion Dove sono io? Ok Andiamo tutti da Lion Quindi quella bassa Quella giusta Sulla costa dove c'è scritto Blair's Cove Perfetto Ok, perfetto Ovviamente mi tocca fare una passeggiata da dieci chilometri E pure a me siamo tutti distanti Quindi Inizio a controllare se c'è qualcosa Ok Oh, la batteria Bravo Bravo Non la prendo così Esatto Perché c'è Lion C'è Lion Sono dentro casa Ma Ferre è sempre la prima a morire oggi Mamma mia Fede Ma cosa ci faceva? Stava guardando la tv Allora, io ho bloccato le porte Non l'ho sentito Lui era già dentro Ho riparato Ho messo la batteria Siamo un passo avanti Ok, però C'è Jason È quello che ti volevo dire Ma perché da noi ci sono altri quattro giocatori No, è una regola È una regola È una regola Ho fatto il pugnale, aiuto Perché stavamo parlando Anna si è spaventata col cadavere di Ferre Sì, con la mia testa che rotola più precisamente Ma io cosa faccio? È una cosa molto brutta Noi siamo arrivati Siamo all'auto Però Lì non c'è la benzina No Eh, non lo so Io non l'ho vista la benzina Eh Cioè perlomeno io quella casa dove era Anna Ok Io non l'ho finita di visitare perché sono morta Quindi Allora provo al volo a guardare dove era Ferre Non l'ho vista, però io non l'ho visitata tutta Ok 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 Controllo meglio Controllo meglio Magari c'è Abbiamo di fronte a noi Jason Che facciamo? Lo so Siete trasportato Occhio Eccolo nel ponte, guardalo Eh, lo vedo Occhio, Lion Che faccio? Occhio E dietro di te, occhio E dietro di te, Lion Aspetta, gli tiro un petardo Sì Ok Ok Non ha funzionato È furbastro No, non è che non ha funzionato L'ha missato totalmente Stef non sta a tirare i petardi Non è vero E gli tira Cosa facciamo? Apri la veloce L'ho bloccato Apri Corri Cosa fa? Lo picchiamo? No, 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 no No, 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 no Ok, io sono stanco Dobbiamo picchiarlo Allora Mi faccio acchiappare e tu lo pichi L'ho dato, l'ho picchiato Ok L'abbiamo bloccato? È per poco È resistente Inseguilo Ma dove sta andando? Ma si sta invertendo le parti Ma sta scappando? Aia Mi ha picchiato No, sta pestando Lion Aiutalo L'ho picchiato L'ho picchiato Gli si è ruota la matta Vai, entra Vieni dentro, vieni dentro Vieni dentro Ok Allora Dimmi che c'è qua la tanica Ok Non c'è Non c'è Ma non c'è Ma che sfida Tutto questo casino E niente Vai, vai, vai Metti la trappola Metti la trappola Ok Ok, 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 ok Qui per Oh mamma mia Sta spaccando le finestre Fai veloce con quella trappola Ti prego Aiuto Forse ci va Forse ci va Attento Sono tornato in vita Mi ha tirato un coltellino No, perché tu? Volevo tornare io adesso E mi ha preso E mi ha preso E ma te Ma torni in vita Ma siete tutti muori Mi ha appeso Aspetta Questo è partito Ma come? Mi prendi? Mi scusi Abbiamo preparato tutto E ci ruba la macchina Please Take me Io ci sto provando E cosa devo fare Dai L'abbiamo preparata noi Quell'auto No L'ha bloccato? No Sta andando Si salva? Si salva Ha rubato la nostra auto Si si E' andata così Non ho parole Aspetta Ha detto una roba Ha detto Che lo sta Lo sta attirando Eh certo Certo si Mentre te ne vai Guardalo come se ne scappa Si si Aspetta Si è fermato Fare corri No è andato Corri È andato? È andato Ha fatto la finta Ok Ma come? Fai pure schifo Cioè fai pure schifo Ha fatto la finta Quella che era lì vicino Non ho parole Ok L'altra auto E' pure pronta Ma che cosa l'altra auto Chi se ne frega Ormai sto qua Ci ha rubato tutto Eh ma Se troviamo le chiavi No no Non ci credo Guardate Il Tommy Jarvis Sta arrivato e scappa via Ti mani di aspettarsi No no Si chiama Lord Maligos Lo blocco Lo blocco Lord Maligos Lo blocco Che tristezza Lord Please take me I can defend you Oh no Lo sta fermando Guardalo Guardalo Run away Vai Vai Steph Ora arriva avanti Ecco è la tua occasione Ok Che stupido L'ha preso in marcia indietro Oh No No Shoot him Shoot him Shoot him Spara Ma sparalo Ok Vai Steph Vai Ok Sto di fianco Così nel caso Prende lui Ok ansia Accendila Ok Scusate ma Io in questo momento Preferirei andarmene Ho alzato il coltellino svizzero Allora se io uso I petardi Eh ma lui è lì Guarda un pusillano Go Lord Maligos Go Che fa? Ha paura Ha paura Aiuto Ok l'ho schivato Allora Devi andare in auto Eh ma come Lo dico all'altro Cioè che ci falli Ok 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 Giro intorno all'auto Giro intorno all'auto Guarda passano 20 minuti così Giuro che vinco eh Giuro che vinco a girare intorno Mi è mancato di nuovo Allora la situazione è questa Lord Maligos ha preso il via Sta scappando per campi Non sa dove sta andando Da solo Ok E io faccio il giro Giro tondo Poi abbiamo un altro signore Devo schivare Aiuto Aiuto Sì qua Uh schivato C'è un altro signore che si sta barricando Si è fatto la casa Ok Bene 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 Oh Si stancherà Primo o poi Jason Come on Let me go away Please Ma tu non hai le chiavi vero Eh sì Ma è acceso ormai l'auto Le chiavi ce le devo Soltanto riaccenderla Se ne va? È una finta È una finta È una finta È una finta Please Eh Ah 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 Schivi tutto Jux No così lo triggeri È già triggerato questo È un pazzo eh È un pazzo Aiuto Mi ha preso Mi ha preso Mi ha preso Forse mi libero Uh di pochissimo Niente Mi abbraccia Mi abbraccia Mi abbraccia Mi abbraccia La nostra ultima speranza Finisce con questo abbraccio Per ragazzi Vi è piaciuto Inizio tutto Senti giù un like E se la prima volta Come vedete il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi Per non perdervi Gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Senti giù un like Grazie per la visione!